Luisa Miller mancava dal San Carlo da 10 anni, ma è proprio per il lirico napoletano che Verdi, ispirandosi ad un dramma di Schiller sul libretto di Salvatore Cammarano, scrisse questo melodramma di tono intimista dopo i temi più eroici delle opere precedenti. Dopo il debutto nel 1849, non è mai stato uno dei lavori verdiani più rappresentati. Inizialmente anche per decisione dello stesso compositore, che sosteneva fosse necessario un cast di almeno 5 voci di uniforme eccellenza, impresa certo non facile. Il ritorno al San Carlo con una produzione del teatro in forma di concerto è quindi anche occasione per conoscere questa storia d'amore, non solo amore e passione, ma anche sentimento filiale e paterno, gelosia e morte, ambientata in Tirolo nel XVII secolo. Luisa e Nadine Sierra, negli ultimi anni presenza assidua al San Carlo, che in scena porta, oltre alle doti vocali e all'intensità interpretativa, una personalità straripante e un indiscusso fascino personale. Applausi scroscianti anche a scena aperta per l'ottimo Rodolfo di Michael Fabiano. Vivo successo anche per l'interpretazione di Franco Vassallo nel ruolo di Miller, ma applausi anche per il resto del cast, che annovera Gianluca Buratto, Valentina Plushnikova, Christoph Baczik e Sabrina Vitolo. Sul podio Daniele Callegari, maestro del coro Fabrizio Cassi. Domenica si replica.